Saranno in 10.000 i lavoratori che si ritroveranno qui, di fronte al palco già allestito per la festa di domani, in piazza 20 settembre a Pordenone. Un primo omaggio all'insegna della crisi del nord-est, in un'area che ha già pagato un prezzo altissimo con 100.000 posti di lavoro persi dall'inizio della crisi. Non la giornata del lavoro, ma della disoccupazione, così l'ha infatti definita Susanna Camusso. In 2.000 arriveranno dal Veneto per i comizi dei segretari generali di CGIL, CISL e UIL. Pullman, treni, cortei di auto e moto partiranno da tutti i capoluoghi del Veneto per raggiungere la città friulana e partecipare alla manifestazione nazionale. Più lavoro, più Europa, più solidarietà. Questo è lo slogan della giornata dedicata al lavoro. E proprio il Veneto è il fanalino di coda come andamento dell'occupazione rispetto alle altre regioni del nord-est. Questo è quanto emerge da uno studio della CGIA di Mestre. La crisi economica dal 2007 al 2013 ha bruciato 37.200 posti di lavoro, ma sarà un primo omaggio anche all'insegna dell'Electrolux e proprio oggi dal sindacato dello stabilimento di Susegana arriva una prima apertura alle richieste dell'azienda, ma rimane un secco no da parte delle RSU sulle velocizzazioni e sulla riduzione delle pause. Noi non stiamo a discutere sulle ore sindacali che pur sono importantissime perché servono a tutelare i lavoratori. Se c'è qualcuno che deve togliere qualcosa dobbiamo toglierla anche noi. Non siamo noi fermi su dei punti che non hanno senso, noi siamo fermi su dei punti importantissimi della trattativa, velocizzazioni e pause dei lavoratori. Il resto è tutto discutibile. E in piazza a Pordenone scenderà anche la categoria delle commesse, nonostante per molte di loro sarà una giornata di lavoro. Dopo le polemiche sulla liberalizzazione delle aperture, molti supermercati e ipermercati hanno deciso di aprire durante tutta la giornata di domani. Sappiamo che ovunque o la maggior parte dei centri commerciali sono aperti e questi non luoghi ci stanno scippando l'importanza storica e religiosa delle nostre festività. Noi riteniamo questo drammatico e pericoloso perché se perdiamo la memoria perdiamo anche la nostra identità.